all'alba delle sette tutti pronti no a sei e mezzo diciamo che è prima ancora alle sei alle sei nel bosco eh gli diciamo a tutti che sono le sei cazzo ce ne frega tanto il sole non c'è ancora quindi dietro tutta stronza adesso la cambio subito e basta